Il simulatore E' questo qua dispo Di volto a simulatore E' questo E' un bando Poggiù altro, ok E' un bando E' un bambino E' un bambino Grazie a tutti. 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 Non c'è l'auto! ma lascia un GPS bambi lascia un GPS bambi a a a a a a a a Il vanno a quattro. Grazie a tutti. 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 . . . . . a tutti. Grazie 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 a tutti. Come on. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.